Thank you.
questo solo astinto, ma la mia mente scelta ed ora capirà. Qui devo scrivere che sono illusi e non mi prenderanno mai, e si faranno il segno della croce. Ma non è ancora il tempo, quel povero maniaccio non sono certo io. Ce l'ho con le puttane e non la smetterò, nemmeno un grido quando l'ho ammazzata. Al prossimo lavoro sarà un bel regalo per la polizia. Queste mie parole le dovrai tenere fino a quando io non tornerò. La mia lama è affilata e bella, mentre questa bottiglia il sangue conservato la mia seccato ormai. Che questo inchiostro, che è rosso come il sangue, mi rende un po' l'idea. Ma sento dire in giro che io sarei dottore, mi fate ridere. Ed ora vi saluto e vi dirò il mio nome. Sinceramente vostro, Jack!
sire si potrebbe vedere. E che quando io ti vedo, col cuore mio che palpita, e l'emozione sale forte, ma non riesco a parlarti mai. Mi piace perdermi negli occhi, quegli occhi grandi che tu hai, che possono rubare un cuore, questo cuore che vorrei per te. Questo mio cuore che è così sbadato e confuso dagli sguardi tuoi, e ti sogno ormai da tante notti con i brividi che tu mi dai. Ho studiato tutta la mia vita e l'amore non ho massaggiato. Allora bevi da questo bicchiere, questo sentimento ti regalo. Questo brivido sulla mia pelle, così dolce come un bacio. Forse questo che dicevi, questo è il brivido di un bacio. Quello che
Thank you.
soñando dormirai. Ora stai sognando incubo.
che Dio volea, ma la mia è una missione. Ma è fedele che io ti amo, credi il cielo, mi è vicino, ora grido il tuo perdono, ma ti amo. Nella propria pazzia, nel proprio silenzio, una mente malata che trasformò una persona gentile in un animale bramoso di sangue. Mary, all'arrivo della polizia, disse che Jack era fuggito e che George aveva provato a fermarlo rimanendo ferito. Solo lei sapeva e conosceva questo copione maledetto, scritto con il sangue di innocenti e mortali ferite. George fuggì. Dall'ospedale di lui non si seppero più notizie. In molti pensarono che fosse morto, ma si vociferava che fosse tornato nella sua città per abbandonare i silenziosi cigoli della morte, prigionieri di questo d'infame crudeltà. Solo Mary sapeva, lei che con il suo amore aveva scritto una storia che nessuno avrebbe mai letto, lei che aveva trovato un angolo di pace riempiendolo con il suo amore, un amore così grande da superare l'agonia che dal primo respiro torturava la mente del giovane Jack. Nessuno sa quale sia stato il suo destino, ma il male che ha seminato lo ha punito dando vita alla sua pazzia, punendo la sua anima con i suoi stessi incubi. Jack, il mostro. Jack, lo squartatore.
sono vivo, sono fuggito, non troverò mai la pace. Il silenzio vaga nella mia mente. Quella gabbia ormai è mia. Thank you.
right?